Io, quando sono venuto qui, io ero convinto che devo fare in una maniera diversa. E io pensavo che di fare senza guidi, senza punti, perché per me, se ci pensi, e vendere su punti è la stessa di vendere a basso prezzo. Quando ce l'hai, tu vendi di più, ma tu non crea fidelità. Tu leva una fascia di tipicità del posto, perché sono cose che aiuta di omologare. Omologare. Perché i vini poi che siano fatti, sì, cioè il risultato non sai che più sia dove fatto vanno. Lì, o che sia fatto esatto. In parte è uguale. Esatto, quindi. Esatto. E quindi quello del mio inspiro è che se io tolgo tutti questi processi analogici, leviti, forzati di batteria, malatica, filtrazioni, prodotti, uvaggi non autoctono, che potevo fare vini più del posto, vini di una volta, diciamo. Noi facciamo vendemmia verde da 2007 e non mi piace il concetto proprio di selezione. Per me siamo in una fase di produzione che è oltreselezionata. Quindi se tu hai un grappolo di Sangiovese che diciamo è matura, poi ce l'hai l'alietta, alietta si dice? Alietta, sì alietta, sì. Grazie. Che è sempre un po' meno matura del grappolo. Per me questa è una cosa favolosa, perché se questo è tutto ciliegio o susino, quella è Martili Rossi o ciliegio, certo. E quindi dà qualcosa in più, certo. Ma anche quella meno matura dà più sapidità anche, e quindi se pensi di tutta grappola, quella rappresenta meno di 10%, diciamo, forse, e quindi anche quella devi pensare come un cuoco, pensare di mettere tutti insieme, esagerano i torchiati, dice io non piace il torchiato, è troppo aspro, troppo tannico, quindi lo butta fuori, ma quella è una cosa che è un fatto di modernità che non sopporto e viene da una che non sa come gestire le vigne o non capisce cos'è quella porta al vino finale. L'importante è prima di tutto devi amare il vino, e sembra una cosa fondamentale, ma ci sono tanti produttori che non ama vino e si vede quando escono e beve solo il suo vino o cosa bevono, anche cosa scelgono, che non amano il vino, e quella è molto difficile fare vini di alta qualità se non ama vino.